Ancora noi, io ti sento ci sei Dentro di me, il coraggio troverò di lasciarti andare via Ma quanto è bella questa canzone Pensavo a te quando l'ho scritta Bugiardo, tu a me non ci pensi più E che ne sai? Sei con Maddalena adesso, no? Non è vero, chi te l'ha detto? Vi ho visto Sono solo ballato con lei E com'è che ci vuoi fare? Pensavo fosse mio padre Tieni così tanta paura di tuo padre Ho giurato che non ti avrei più incontrato Avevi fatto un giuramento anche a me Quale idea dovevo mantenere?